Si apre sul lungomare di via Caracciolo il villaggio del Bufala Fest. Gli stand gastronomici sono 36, curati da pizzaioli gourmet, chef stellati e maestri barman che si alterneranno durante i tre giorni in cui protagonista è l'intera filiera bufalina. Il brindisi inaugurale stasera ha preceduto la dimostrazione della filatura dal vivo della mozzarella e della notte della Tammorra. Tra le originalità della rassegna la preparazione di un cocktail a base di latte di bufala e tanti prodotti che hanno messo in luce l'estrema versatilità di un latte che consente di essere trasformato in così numerosi prodotti. È molto bella perché segue Pizza Village ancora una volta prodotti della nostra terra a chilometro zero a dimostrazione che qui c'è qualità, competenza, imprenditori seri e che conviene mangiare i prodotti delle nostre terre. Noi li mostriamo qui nella nostra città con tantissimo popolo, musica, spettacoli, una città viva, vivace che sa affrontare in questi momenti difficili.